Amici di Sportisili, direttamente dal palazzetto di Soverato per la sfida tra Blinking Soverato e Mistral Carini, la formazione guidata da coach Toti La Bianca alla ricerca della quarta vittoria consecutiva per cercare di allungare, ma subito palla gol per l'Abate, ben respinto dal portiere Giglio, poi l'uscita, ottima palla al piede che innesca Giangrande, buona l'uscita da parte di Calabrese, poi cerca di fare la partita. La formazione in maglia bianco-rossa con Cascino che prova a liberarsi, va alla conclusione incrociata, in spaccata l'Abate, non occorre il suo intervento, la palla esce direttamente fuori, poi ancora costruzione che però viene subito intercettata e qui ci vuole il salvataggio di Giglio con la conclusione di Nahuel Perez. Dall'altra parte ancora attacca la squadra di casa, conclusione di Loriggio, splendido volo d'angelo di Pepe Giglio, poi dall'altra parte Muro prova ad accendersi con due conclusioni, una dietro l'altra, la prima che sibila alla sinistra del portiere, poi altra conclusione, questa volta più stretta, palla sempre fuori misura, poi il calcio di punizione ancora sul piede del numero 8 del Mistral Carini, con la palla che viene respinta da Calabrese e poi finisce fuori, poi dal giro palla tentato sempre da fondo dalla Mistral arriva la palla recuperata e la conclusione vincente di Nahuel Perez per l'1-0 del Blinking Soverato. Presa un po' di sorpresa la squadra carinese con Coscia La Bianca che cerca subito di dare coraggio, poi qui il tentativo di pressing di Cascino non va a buon fine, allora dall'altra parte conclusione respinta e ancora tentativo sopra la traversa ancora di Perez, molto attivo il numero 29 autore del gol che ha sbloccato la partita. Dall'altra parte però si accende nuovamente il Mistral Carini con la rete dell'1-1, ancora sempre Nino Cascino a bucare Calabrese e l'1-1 del Mistral Carini, con cui si va al secondo tempo con le immagini prodotte dalla formazione di casa che cerca subito di attaccare, conclusione di L'Abate che finisce fuori tra i pali del Mistral. C'è anche Uriel Listro che cerca subito di farsi vedere, ma si fa vedere ancora una volta Salvo Muro, punizione al fulmicotone, bacio alla telecamera, ma soprattutto 2-1 per il Mistral Carini che rimonta, si porta in vantaggio per la prima volta nella partita grazie alla bomba su calcio piazzato del suo numero 8. Dall'altra parte il salvataggio di Listro sul tentativo di Perez, si butta all'assalto della porta avversaria, il Blinking Soverato, qui altra volée tentata dal numero 29 con la palla che si perde fuori, torna ad attaccare nel frattempo il Mistral Carini con il giro palla che coinvolge anche il rientrante affaticato, poi il tentativo dalla sinistra con la conclusione respinta ancora sui piedi di Muro, la respinta di Calabrese, poi dall'altra parte Dopico cerca di inserirsi, ancora Dopico che viene però fermato dall'uscita, palla al piede di Martino, il quale calcia col sinistro in precario equilibrio, palla che si perde fuori, poi il recupero palla e la conclusione, ancora Cascino sul tap-in, è il più veloce, l'esultanza rabbiosa, il 3-1 del Mistral Carini, nuovamente il solito Nino Cascino a togliere le castagne al fuoco dalla Mistral Carini, che qui si deve difendere con questo nuovo tentativo, poi il tentativo di tap-in e la rete realizzata da Alessio L'Abate, 2-3 a Soverato, riapre subito l'incontro la formazione in tenuta scura che prova a riaprire la partita sul piano del punteggio, ma dall'altra parte ancora il Mistral con il recupero del pallone, con la giocata ancora straordinaria nuovamente di Cascino, altra tripletta per lui, il mattatore in casa Mistral Carini, il gol del 2-4, ancora ricacciato indietro il Blinking Soverato che poi attacca in power play, cerca di tentarle tutte la squadra calabrese. Qui c'è un salvataggio con un braccio e il calcio di rigore per la squadra di casa con il tentativo al tiro di rigore da parte di L'Abate, battuto Listro, 3-4, finale rovente nel palazzetto calabrese, ancora sotto di un gol la squadra di casa che ci prova in tutti i modi, ancora con il power play cercato, poi la conclusione respinta ai danni di L'Abate e questa l'ultima palla gol della partita, ci tenta in tutte le maniere nel finale la squadra di casa, ancora con il tentativo di Frustace, ma la palla finisce fuori, il direttore di gara sente la sirena, finisce la partita, quarta vittoria consecutiva per il Mistral Carini che espugna il campo del Blinking Soverato. Da Sportisili è tutto, alla prossima!